Per i venerdì letterari di Sanguinetto, venerdì 25 giugno ore 21, Alessandra Tonel presenta il romanzo Il giardino degli spigoli verdi. I venerdì letterari alle ore 21 a Sanguinetto, nel chiostro dell'ex convento di Santa Maria delle Grazie. Evento organizzato da Pianura Cultura in collaborazione con il comune di Sanguinetto, con il patrocinio di Regione Veneto e Provincia di Verona. Si ringraziano gli sponsor Cerea Banca 1897, Pizza da Luca e Aesthetic di Sanguinetto. Che ci presenta il suo libro Il giardino degli spigoli verdi, e quindi un libro che la stessa a livello culturale. Questa poi è una serata particolare perché una nostra concittadina presenta un romanzo per una così giovane ragazza già pronta per entrare. Tanto grazie per essere venuti. Grazie a Jerry, grazie all'associazione per l'invito, per l'opportunità. Siamo a Sanguinetto, terzo appuntamento con i venerdì letterari, qui nell'ex convento di Santa Maria delle Grazie. Alessandra Tonel ha presentato il suo primo libro che ha scritto, una ragazza di 22 anni ha scritto Il giardino degli spigoli verdi. Perché Alessandra questa idea di questo romanzo? Allora, questo romanzo nasce da un'esigenza personale di porre un po' di ordine nell'insieme di eventi nella mia vita che appunto erano in confusione, che mi facevano sentire questa sensazione di smarrimento, no? Come appunto parla il mio romanzo, la tematica centrale del mio romanzo. E quindi l'idea nasce dalla necessità di narrare un sentimento, di narrare delle emozioni. Hai appena fatto un libro, magari troppo presto per dirlo, ma hai già qualche altro progetto? Non so, c'è un seguito come scrittrice, visto la tua giovane età, il tuo primo libro, sei interessata a intraprendere questa strada? Sì, allora quando ho iniziato a scrivere poi non ho più smesso, quando ho un attimo di tempo, quando ho qualche idea continuo a scrivere, quindi le idee ci sono, è ancora un po' difficile organizzare un libro organico, appunto, unito, quindi un romanzo, però sì, comunque delle idee in porto ci sono e mi auguro e sono anche abbastanza sicura che qualcosa riuscirò a pubblicare di nuovo. Dove si possono trovare se uno vuole acquistare questi libri? Certo, allora, il mio libro può essere acquistato negli store online, presente in tutti gli store online, oppure anche nelle librerie, si può ordinare in qualsiasi libreria. Grazie.